Quando in disgrazia con la fortuna e con gli occhi degli uomini io tutto solo mi lamento della mia condizione di reglietto e disturbo il cielo sordo con i miei vani gridi, e guardo a me stesso e maledico il mio destino desiderandomi come uno più ricco di speranza, come quello d'aspetto, come quello circondato di amici, desiderando il talento di quell'uomo, di quell'altro i vasti orizzonti, di ciò di cui più godo meno contento, eppure in questi pensieri, quasi disprezzando me stesso, per avventura io penso a te, e allora il mio stato, come la lodola al rompere del giorno in volo, dalla cupa terra canta inni alle porte del paradiso, poiché il tuo dolce amore ricordato reca tale ricchezza che allora disdegno di cambiare il mio stato con i re.